Amami, come la terra e la pioggia d'estate Amami, come se fossi la luce di un faro nel mare E entusiasti per cominciare questa storia che sarà una storia diversa da quella che voi avete sempre visto Innanzitutto perché è una storia di un inizio, di un nuovo inizio, come l'abbiamo chiamato E' una storia fatta da un gruppo di persone con una grande emozione, una grande passione per la nostra città E vi posso garantire veramente con grande serenità che siamo forti in qualsiasi direzione Noi saremo una squadra, saremo una società pulita Saremo una squadra, ho detto ieri a qualcuno, biologica Amami, come la terra e la pioggia d'estate Amami, come se fossi la luce di un faro nel mare Amami, come se fossi la luce di un faro nel mare